Musica Portali fuori Ale Portalo fuori Faccio? Così Sto a faccio là Stai troppo girato Aggrediamo Agitiamo? Due Dai regà Eh, abito Gira, gira, gira Sì, sì Questa è la mano però, eh signori Andrei, uno un po' più basso Che c'è questo che chiarano sempre Oh, ti voglio solo incoraggiare Andiamo a chiudere, andiamo a chiudere Sta in diagonale d'Andrea Nostra nostra, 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 nostra Nostra, nostra, nostra Qui, qui, qui Inquadre, inquadre Solo dentro a Giacomo Sì Andiamo, andiamo, andiamo a chiudere le marcature si guardano la mano guardami Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ebbè tanto usciamo tutti quanti, prima o poi, dai. Giocate, giocate. Solo Andrè, solo. Due, due, siete due. Bravo Andrè! Andrè, Doni, Doni. Vabbè, guarda sempre la pistola, stai un po' più attaccato. Vai, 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 vai. Guarda Giorgio, guarda Giorgio. Entra Giorgio. Fai di tirare sto rigore, giochiamo e basta. Come va a fare? Guarda Giorgio. Guarda Giorgio. Ehi! Bella Vale! Bravo Andrè! Vale! T'allungiamo, t'allungiamo, t'allungiamo. T'allungiamo, regà. Vabbè, scendi, vai di dire al posto su. Vai di al posto su, tu scendi di qua. C'è cambio. Appassa, non facciamo. Ancora, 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 ancora. Va bene. Cambio. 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 Io, io. Vai. Capito? Io, vado io, vado io. Vabbè, vabbè. Guarda Giorgio. Guarda Giorgio. Guarda Giorgio. Guarda Giorgio. va bene va bene va bene va bene vai bella dai cazzo cazzo dai vostro Dio è possibile vai